o è partito cosa che cazzo dice io che sto ancora con la musichetta io sta girando sta rotella a dire la rotella aspetta tu sei lost magari ci gira anche nella rotella guarda dove trovo io sicuro mi ritrovo a che parte di gabbia è partito magari nel senso che è partito noi ci uniamo dopo perché non vedo nessun errore oh oh rodella e and then dai cazzo oh se mo crasha no non tocco niente rega non tocco il mouse non tocco il mouse non tocco il mouse stai la stai la mouse ma ho scuzzato su tutto ho scuzzato su tutto il microfono raga la rotella scatta messa veni l'ansia ma è normale va bene ma è questo mi ha caricato eh io non ho ancora ok oh no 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 cazzo ci sono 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 ok ci sono aspettate che ciurma che ho preso da me ho preso il vino Pino Ma che è sto bordello Ma chi è che suona Che cazzo state facendo Cos'è sta roba Ma perché c'è il volume in game Raga Aspetta che c'ho la sense C'ho tipo 18 miliardi di tpi Poi sento le voci doppie Ma che è La vacca sta per partire E' la guardia costiera Ma io c'ho le mani di plastica Ma che è Ma sono uno dei manichini Sono uno dei manichini di H&M Allora aspetta Che ci faccio con sta roba Aspettate Allora qui niente Basta voi un secondo che devo capire come funziona Aspetta vabbè vaffanculo io mi butto No no sto andando giù Ma cazzo Come si sale Che cazzo ne so Allora bene ragazzi Ma perché è una donna pata Allora Cuccio all'inventario No Ha trovato il suo vero sesso Vabbè comunque tornando a noi Patacchini vieni qua Ti do una pizza in faccia porco due con la pala Ascolta mettiamo in prigione Torque Come si No patacchini Patacchini è minorenne Mettiamolo in prigione Come si fa Esco My crew Patacchini L'occhio in the brig Yes Yes Torque Torque Dov'è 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 Ma quanto è grande la nostra bar Ciao padre Mo che fai là Mo che fai Prendi la coglione Tieni premuto Q Premi F E prendi la fisarmonica in basso E comincia a suonare Ah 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 Come facciamo a farlo scippate a chi Aspettare un attimino Prima di liberarlo adesso Vabbè intanto partiamo Allora aspetta Ok Questo bisogna Premerlo vero Sì Vai Sì sì Bravo bravo Grazie Torque Vai pata che suona Posso guidare io Torque Posso guidare io Sì Deve andare a nord Perché deve andare Come cazzo faccio a vedere Aspetta aspetta A bussola accanto Oh Chris L'ho sparato Nord dove devo andare Nord nord est Aspetta A nord e nord est Nord est Ah raga io sto a gira Io sto a gira a sinistra Gira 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 a destra E sto a gira a sinistra E' uguale Stiamo a sud Ma raga non basta forse fare Togliere il voto Alla No Beh fammi vedere Possiamo già Possiamo svuotare Possiamo Votarlo fuori Dai Eh uno deve andare giù ad aprirgli Vaglia ad aprirgli No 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 Vaglia ad aprirgli La votazione di prima No Sì la votazione di prima Patacchini Aspetta yes Che Sei libero vai Grazie Patacchini Allietami Che Che cazzo era Chi era con la campana Ma Allora Io sto andando a Nord Nord est No porca troia Ora dritto Eh sì ora Mi pare facile 2G No però dobbiamo parlare Come si dice Poppa è davanti Ah no raga raga ci servono i termini Ci servono i termini tecnici No ci servono i termini tecnici Allora Poppa è davanti Il dietro come si dice Raga ci serve uno che fa vela Poppa non è davanti Babordo Io sono babordo Sì senti questa Quello lo devi fare Quando assaltiamo qualcuno Allora Prua No A prua è dritto Babordo è dietro Poppa è dietro E destra e sinistra com'è Ragazzi io Ma io non vedo Ma io non vedo un cazzo In tutto questo Che cazzo stai facendo te Dove stiamo andando ragazzi Eh vedi C'è il vento Sì Ah stiamo andando La tempesta Eh se lo giri le vele Però qua ormai non fanno se Cazzo Giri le vele in direzione del vento Vai più veloce Esatto Ho sbagliato a sparare Prova a mirare a muoverti Ma Marigama posso cascare? Sì sì ovvio Oh carissima padre Vai avanti vai avanti vai avanti Vai avanti vai avanti Vai avanti ancora un po' Vai vai Ce n'hai ancora vai vai Ce n'hai ancora No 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 Qua c'è proprio C'è ancora dell'uol Guarda vedi Ma non c'è la tua armonica Che bello A regi Aspetta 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 Metti il tidani Kogan Metti il tidani che abbracciami Metti il tidani che abbracciami Ho detto Lo metto io Lo metto io Metti il tidani che abbracciami Dal bot Eee Babordo è sistra Torque Ma dove stiamo andando? Eh Hai lasciato il timone La barca si è girata Eh Ti dico vai abba bordo No lo so io dove sono andato Bro c'è una roccia Vai avanti vai avanti vai avanti Ma casco No non cadi Vai avanti trust No non ti culo L'ho messo L'ho messo L'ho messo Abbracciami Jack Mezzero Juve Sììì Abbracciami Dork c'è un'isola Tribordo Vai a tribordo Dork Ti preoccupa Stendi giù Stendi giù Stendi giù Guarda me T'ho messo il cerchio Che cazzo è? Cosa sta accadendo? Shiger Retreat Abbiamo raggiunto l'isola ragazzi Ma non è questo Porca droga, ho sparato a padacchini! Prendi giù, ho il cerchio suo a andare, però non so se giù... C'è dove? Ma qui c'è una mappa! No, vabbè, ma scherzate! Aspetta, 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 c'è un cerchio! Dobbiamo andare a nord, prendi la tazza, prendi la brocca, ok! Aspetta! F, e a destra! Sì! Bevi! Enamo! Ora, vienici con me! Seguimi, seguimi! Vieni! C'è andà, c'è andà Giorgio! Riempi, riempi qua! E bevi ancora! Sempre con la tazza! Vai, vai! Mi sta venendo il mal di mare! Devi buttare giù tutto, eh! Mi sta venendo il mal di mare! Continua a bere! Per riempirlo? Poi... Non ci sto capendo una sega! Aspetta! Ok, ora? Ora, aspetta che vomiti, ok! E poi vieni a tirare addosso il vomito in faccia alle persone! Bellissimo! A patacchini, a patacchini! Fammi sbrattare che glielo tiro a patacchini! Vai, corro! Così magari sbratto prima col sudore! Sì! Se continui a bere, più bevi e più sbratti! Va benissimo! Allora, patacchini preparate! Regano, ci sto capendo un cazzo! Regano, mi riesco a muovere! No! No! Sto cadendo giù! Aiuto! Non riesco a dodare! Fatemi andare a bere! Ma che riesco a controllare! No! Vabbè bevi! Guarda che si muove da solo! Stai sbrattando in giro! No! Che schifo! Che schifo! Che schifo! Hai sbrattato in faccia a patacchini! Sbratti! Non vedo più un cacchio! C'ho lo sbratto! C'ho lo sbratto! Non riesco a cazzo! Ho fatto breve mi ritirato in mano tanto da monito! Eh sì! Ho lo sbratto in mano però lo tiro! Ho tirato! Ah no! Aspetta! Aspetta! Regano, vedo i draghi! Che cazzo vuoi a me dire lo sbratto? Fio di puttana! No! Fio di puttana! Patacchini! Tua madre è una droia! Ma no! Ma mi ha trovato l'isola per me tutti! Una parola! No! Eh ma sto bevendo però dimmi te quando! Eh ragazzi a prua vedo qualcosa! Aspetta! Aspetta che vado eh! Che cazzo vuoi vedere? No! Sono caduto! Sono caduto! Frena! Frena! Non è una macchina eh Gio! Io ho fatto pure in testa a coda quella partita! Ok siamo a posto! Siamo un posto! No! Aspettate arrivo! C'è l'acqua sto salendo! Ma quando è che finisce lo sbratto? Salimbarca! Allora! No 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 ragazzi a me mi hanno insegnato una cosa! Aspetta! Ok! Ok sei pronto? Sei pronto? Guarda qua! Sparami cazzo! Sparati! Clicca! Clicca! A cazzo duro regà! Sto arrivando! No! No! Mi hai fatto failare! Mi faccio malissimo! Sono morto ciao! Ahia porco tu! Non posso volare io! Mangia le banane! Non ce ne hai! Ma non ne ho! Quelle piacciono a wash poi! Magiro! Ma quella è una barca! Dove? A bordo! O è tribordo! No tribordo! Tribordo! È left! È left! Ok! No è niente! No quelle là sono torrette! Sono torrette di un edificio che tipo cominciamo a bombardare! Ah! Ok! Andiamoci nel lato! Ok! Trizza! Ma ragazzi è quest'isola davanti a... Vabbè vado a controllare io! È l'isola questa qua a destra! L'isola che non c'è! Mi sento... Non ti senti un po' Peter Pan? Ah ma è questa! Siamo arrivati! Sto girando! Sto girando! Sto girando! Se spariamo con le palle di cannone per forza! Oh no! Regà come si butta giù l'ancora? Aspetta! Aspetta! Aspetta tranquilla! Ma mette! Ci andiamo contro! Aspetta! Sto raddrizzando! Sto raddrizzando! Ok! Continua a bordo! Vai! Butta giù! Butta giù sta roba! Oh! Tiriamo dritto qua! No! Gira e ci spariamo perfetti dal lato destra! Ma ci spariamo o cosa? No! Speriamo! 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 Bello in alto così va che bello è così! Ma perché in alto? La inviamo! Ma mi dice! Ma mi dice! Canet load sailor catlabs! Perché probabilmente c'è già una palla di cannone! Sono morto! Eh! Non avevo banane pardon! Sono morto! Sì sì! Io vi lancio! No! Vai! No! Come! Fermo! Fermo! Sposta! Eh! Lo so! Sto cercando di capire come si leva! Ma come si leva la palla di cannone! Prendi l'altra! Prendi l'altra! Eh! Aspetta! Io non sto capendo! Quindi faccio così! Oh cristo santo! Oh! Non è! Ok! No! Ci vogliamo andare a cazzo! Lo vedo! Ma andammo a cazzo duro! Dai! Chi è quello col cecchino? Ma che stai male? Namo! Namo! Non volete? Io già sono in barca! Questo cazzo si scende da qua! Muoviti! Aspetta! Porto la cassa però! Porto la cassa! Aspetta! Proteggetemi! Rega non riesco a camminare! Vada proteggimi! Parca madosca! Sto ammazzando i teschi! Sto arrivando eh! Ce n'ha uno dietro! Ce n'ha uno dietro! Ce n'ha uno dietro! C'è uno davanti! C'è uno davanti! C'è uno davanti! C'è uno davanti! No ragazzi! Sto gioco è la rivoluzione! Ma sto gioco è bellissimo! Vai! Vai! Corri! Corri! Rega ma l'effetto fa male alla testa! Così che arriviamo più lo cemento! Oddio questi sovramo o morimo facendolo? No! C'è stare! Aspettate che aggiusti cannonio! Fate voi aggiusti i cannoni! Mamma mia rega! Come se dà poi fuoco alle polveri! Oddio rega mi sto eccitando! No perché stai girando a destra? A destra le vele! Adesso le vele! Io faccio la canzone di guerra eh! Giriamo tutto a destra le vele eh! Mi raccomando! Ok! Vai! Vai Dork! Dai io mostro Dork! Manca sta qua! Vai rega! Giriamo in questa! Go! Veloci! Ma girate qua oh! Vado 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 io vado io! Bravi mozzi! Bravi mozzi! Mamma mia se ci andiamo a cazzo duro! Tormento in poppa! Wuh! Stavo a piottare rega! Guarda questi stanno all'isoletta qua west-nordwest eh! Mamma mia rega! Wuhuh! Si si si! Se volete sparare con i cannoni o gli entriamo proprio dentro? Quei cannoni! Quei cannoni! Quei cannoni gli ammazzo pure la famia! Vai coi cannoni! Ecco! Non me la poso la roba veloce! Almeno puoi prendere la roba! Ecco lì! Li vedo! Li vedo! Li vedo! A trimordo! A trimordo Dork! Dork a trimordo! Li vedo! A destra! Via a destra! Per buttarla? È sparita la barca! È sparita! Prendi mano e la butti qua! È sparita! Aspetta! È sparita! Ma è sparita la barca! È sparita la barca! Che vuol dire sta montempesta! Si è disconnesso! Porca miseria siamo in tempesta a burta! Che cazzo vuol dire? Ooooooh! Sì siamo in tempesta! Ah altra cosa! Se i fulmini buchano la barca puoi venire fulminato eh! Sta attento quindi! Cosa? Ooooooh! Si! Ma è bellissimo! Dobbiamo andare a riparare! Quindi occhio! Ma ricamo è bellissimo! No Tork! Tork! Ma a bordo! Ma a bordo! No Tork! Vai contro una sinistra! Tork sinistra! Guarda come giro! Come hai fatto? Eh te lo frela a mano amore! Tilo su! Tu le metto una vita! Sì! E qua è questa! Sì! Sì! Ok! Aspetta! Vai Giorgio! Sì! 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 Tira fuori il badile e scava! E qua! Oh! Eccolo! Oh! E sghere boys! Se scava! Se pialla tutto! Bella raga! Chapter 2! Faccio luce eh! Faccio luce eh! Faccio luce raga! Prendi da su! E portiamolo in barca subito perché adesso mi sa che ci buca una barca pure! Perché? Ho trovato una mappa! Mi dice che ho trovato una mappa! Sì! Sì! Abbiamo trovato l'isola! Trovata! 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 Questa! Corker! Si è rotto! Si è rotto un pezzo! Aspetta! Che vuol dire si è rotto un pezzo? Dacci una mano! Che vuol dire? Ho fatto io! Ho fatto io! Ma che vuol dire si è rotto un pezzo? Oh! Raga! Svotate! Oh! Cristo santo! Ma che vuol dire si è rotto un pezzo? Eh! Se si è rotto un pezzo bisogna prendere un asse per fissare! L'ho fatto io! Ma stiamo in basso! Oddio raga! Non ci sto capendo un cazzo! Verso destra! Verso destra! Che cazzo! Oh! Gira! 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 Stiamo andando verso l'isola! Raga! Che cazzo che è capitano! Ho distratto un attimo! Mi schifo è successo! Tocca due! Vieni sotto! Ma raga è pieno d'acqua! Dobbiamo bucare i buchi! Ma qua Giorgio in fondo! In fondo! Tappe i buchi! Aspetta un secondo! Dobbiamo pigliare le assi! Mi piacciono le assi Gio! Vieni! Vieni! Bravissimo! Io allora ti butto l'acqua addosso col vomito! Gio ci sei? Aspetta! Stai tappando? Già tappato! Sto sudà! Mamma mia raga stiamo a farti danni! Sto stai nelle battaglie allora! Sto stavamo a farti! Sto stavamo a farti! Ecco la comincia a strillare direzioni e cose! Che pazzisci! Ragazza! Ho strippato male! Niente boys! Allora vi saluto! E sono veramente contento che abbiamo fatto così tante persone su questo gioco! Io ci tengo tanto a portare giochi differenti in streaming! Qualcosa di diverso! Ho sempre paura però di non essere in grado di farvi divertire! E poi invece voi mi share un love incredibile quando gioco a queste cose! Quindi vi voglio proprio bene! Io vi saluto boys! Bacini alla gang! Beccato ma! Che schere!